La storia di Giuliano Pisapia e un augurio al nuovo sindaco. Commento bello, contento, augurio al nuovo sindaco, visto che dovrà farsi un mazzo grande così. Vi auguro tanta salute per farsi il mazzo, perché tu sai che se non c'è la salute, quindi di stare benissimo, di non ammalarsi mai per i prossimi 5 anni, perché mi sa dato che dovrà lavorare tutti i giorni e non solo di giorno. Quindi questo è l'augurio che gli faccio. Poi per il resto sa già lui cosa fare e non ci sono problemi.